Parliamo di statue di nani. Questi che vediamo qua sono i nani di Villa Valmarana, detta i Nani, che si trova a Vicenza. Questi nani dovrebbero risalire all'incirca al 1757, anno nel quale Giustino Valmarana, il committente del rifacimento della villa, morì proprio verso la fine dei lavori. L'artista dietro il rifacimento della villa è Tiepolo, probabilmente lo stesso che si è occupato anche delle bozze per queste statue. Queste si rifanno anche a dei disegni di Calò, che rappresentava i personaggi tipici della commedia dell'arte in tutte le sue varie forme, e molto stereotipici si possono vedere anche qua, prima si trovavano nel giardino. Per quanto riguarda invece i nani che si potevano vedere dal mio video, che si trovano a Villa Nani Mocenigo di Monselice, probabilmente sono stati costruiti dopo, probabilmente all'intorno del 1787, anno nel quale è stata commissionata anche la cancellata della villa da Filippo Nani Mocenigo. Volendo andare indietro nel tempo, nell'impero romano venivano utilizzate delle figure raffiguranti dei nani, che raffiguravano la divinità Priapo, per augurare la buona sorte. Priapo era infatti il dio della fertilità e proteggeva gli alveari, il bestiame, come anche le vigne. Quindi volendo potremmo trovare questa correlazione con l'impero romano. Durante il Rinascimento, per decorare i giardini dei nobili, si diffondono le grottesche, delle figure che servono appunto per decorare il giardino, che si rifanno a degli ercoli, oppure molto spesso dei putti, oppure dei gobbi che servono molto spesso per sorreggere delle fontane, oppure delle colonne o altro genere di monumento. In questo contesto si andrebbero a inserire appunto la raffigurazione dei nani come variante appunto di questo tipo di figure, soprattutto in Germania all'intorno del 600. Con il Settecento si diffondono di più anche nel resto d'Europa, come abbiamo potuto vedere anche degli esempi che faccio un po' scorrere qui sopra. Le statue dei nani possono anche essere i successori, l'evoluzione, di quello che erano gli eremiti ornamentali. Gli eremiti ornamentali erano persone che erano disposte a vivere all'interno dei giardini dei nobili, soprattutto all'intorno del 600. E vivevano all'interno degli eremi, quindi tipo delle casette, ed erano lì soltanto per scopo decorativo. Quindi le statue dei nani potrebbero aver sostituito nel tempo gli eremiti ornamentali, sicuramente più economici, sicuramente più umani. Qua possiamo trovare comunque in Veneto un eremo dove ci trovava un eremita, e questo è la grotta dell'eremita, si può trovare nel giardino di Villa Barbarigo e ci troviamo a Gazzinano Terme, vicino a Padova.